al comando di Lala Mustafa Pasha. L'esercito turco contava 200.000 armati, muniti di 1.500 cannoni, appoggiati su circa 150 navi. La città di fama vostra però era difesa soltanto da 6.000 falchi belli. Però oppose un'estenuante resistenza che, pensate signor, durò più di un anno. Quando la città si arrese, il generale Bernardin cercò di trattare col comandante turco Lala Mustafa, ma fu imprigionato a tradimento e i turchi gli proposero la libertà in cambio della sua conversione all'Islam. Mi ha capito che Bernardin è rifiutato. Generale da rifiutare, il 17 agosto del 1570 fu incatenato, pensate, a una colonna, spogliato vivo partendo dalla testa. Le sue membra furono squartate e date in pasto alla truppa turca. Infine la sua pelle fu riempita di paglia, ricucita, e questo macabro trofeo fu fissato sul pennone di una galea e portato a Costantinopoli. Ora signori, nelle mie tante ricerche ho trovato una poesia bellissima su Marcantonio Bernardin. L'ha scritta una poetessa veneziana. Non ho trovato neppure notizie di questa poetessa, ma è talmente bella questa poesia, è talmente toccante, è talmente attuale che non posso non farvi ascoltare oggi. Si intitola Il martirio di Marcantonio Bernardin. Ma voi è dell'Anna Mustafa. A muraglia si è persa, a città se le spada, tremante, asente, va in giro affannata. È il giorno così lungo e fia più non va. Quel maledetto 15 agosto dell'anno a Siria. E il fiore della lotta ormai si svanio, pianse e sorrise, sconfitto e avvio. Non può la fama nostra, non può la pietà, che vada il suo capo col turco a trattare. E bene Bernardin, è giovane e fiero, ma incontro triste la sua triste destino. Gentile, gentilessa, fior de qualità, chi sono stonata in Lala Mustafa? E turco promette, no, non ha fedeltà, a te si sporca di sangue cristiano. E parlano turco, non che basta mai. Cristo e vieni musulmano, onore così coraggio, coraggio così onore, che venga pure la morte, ma mai, mai traditore. E barbaro turco, pietà, pinolpa, 300 di teste, e piazza, piazza. E invece quella terra, il naso stava, del bel bravino, si è ormai sfigurato. E tra i Giulie, e come simbolo tra i Giulie di Solassi, e gira fra sempre, quaderna piena di sassi. Oh, sono un vascello, su un mare unirà, tutta sotto sola, sul mare infuria. Ah, destino, crudele destino, ti tingi
della rosa che ne ho. E quando Bruce si sente già in porto, improvviso, che cambia colore. Gli fa la corona, de Grey, par vivo, poderlo scortega. E con sorriso la carne, a truppa, ed è fame il sassio. O bene, in pignola di paglia, e svola, come un cappello. Che tema ancora fa la vostra, che tema, per questo è Palladeo. Moriva tu signor reversiale, tu soldato del grande valore. Atroce, signori, se sta il suo martirio, che atroce, de quello del nostro signore.